Nomi del Patero, Figlio, Spirito Santo Siamo poveri preti Paglio in auto, Paglio in tre o Paglio in ara? La mia fa meglio Fermi, fermi, portalo, retto Dammi qui le mani Morirete per questo Non uscirete, vivi di qua Questo lo dite voi Com'è, com'è Dove si trova il Bosch Baiano? Questo non lo so E' passato quando è in macchina E dove è andato? Non lo so, era di freddo, è passato in macchina Dove è andato? Non lo so Una macchina nera Fagli la cultura che tu qua parla E va bene, abbiamo passato subito le cartiglie Guarda, vai vivo Vedi tutti lì fuori? Sì, lo sai cos'è il Pentotel? Questo è il seno della verità, questo è un Pentotel Quindi quello che vuoi dire è un muscolese Sei sicuro? Quello che so ve l'ho detto Sei sicuro? Certo Qualche modo Ok, a terra Metti su Metti su l'armo Metti su l'armo Fuori libero Fuori libero Fuori libero Ok, il finestre Stendete la frecchia e ributtategli da dentro 29 minuti Vai, vai, vai Mori alto Mori alto Colpito Colpito Posso Posso Soltare i dubbi Posso dirvi che c'era un affare oggi con il boss Ah, e dove? Sentiamo, dove? Ho partito per l'armeria pochi minuti fa Ho partito per l'armeria, ripetimi un po' quanto è alto o hai metta sega di un boss Non lo so quanto è alto Ripetimi quanto è alto Parla con le guardie lui sempre E tu chi sei? Un chimico di merda Arrestatelo Tutti morti, no feriti Vai palese Vai palese Arrestatelo sotto l'altro Dai, tiralo via qua Bene Si Bravo Vai, vai, vai Vieni, vieni Vieni Vai Vai Vieni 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 Soltan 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 Sì Oh no!